Grazie a tutti Mi hai spaventata Non ti ho sentito arrivare Sì Mi hai insegnato tu a non farlo Per niente E' come se giungessero ad un mondo Che non esiste più Non lo so Spesso sento il pianto di una ragazza Soffre molto Non è ben chiaro È come se avesse paura di diventare adulta Come se volesse rimanere per sempre bambina Ma Sa che ciò non è possibile E questa consapevolezza la fa soffrire ancora di più Io provo dolore Il suo dolore È come se vivesse dentro me Un ricordo lontanissimo È come se avesse la fa soffrire ancora di più Ma io una risposta la voglio Stanotte la congrega si riunisce di nuovo Ci sarò Come sempre Ciao Ciao Buongiorno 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 Grazie a tutti.